8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, vai! 30, destra 3, stai a sinistra! Destra 3, stai a sinistra! In sinistra 2, per destra 2, stai a sinistra! Accenna destra, 30! Destra 5, sfiora a sinistra vai, 100! Destra 5 alla cappelletta! Sfiora a sinistra, tieni! Un po' lunga qua, eh! Accenna destra vai, sinistra vai, 50! Al palo, tornante destro! Sinistra 4, in destra 4, 30! Destra 4! Accenna sinistro, sfiora in destra! In sinistra 4! Destra 5 su dosso, sfiora! Sinistra 3, per destra 3! Sinistra 3, per destra 3! A vista 50, stai a destra! Al fine rete, chiude in sinistra 4! Per destra 5! 30, sinistra! Alla legna, destra 5! Destra, tornante sinistro! Minchia, scusa, cammina! Destra 4, stai a sinistra! Destra 5, re, chiude in tornante destro 2! In sinistra 4! Per destra 4! Su dosso! Tieni, sfiora a 50! Alle piante, sinistra 5! In destra 5, tieni! Stai a destra, su dosso! 50 vista, ai paletti! Sinistra 5! In destra 5! Al giallo taglia per sinistra 4! 30! Su dosso, sinistra! Sinistra 5! Questo pezzo non mi piace! Tieni, 50 vista! Al palo stai a sinistra! Per sinistra 6! 150! Alla stazionata, tieni in destra 4! Tenti! Al palo sinistra 3! Entra nel parcheggio! No, non entriamo fino nel parcheggio! Ah sì! Destra 2! Destra 2! Per sinistra! Vai! Al rosso stai a destra! Tieni! In sinistra 4! Gira 2 tempi! Al muro destra 3! 10! Al rosso sinistra 4! In destra 4! In sinistra 5! Gira! Sudosso 30! Vista! Al palo sinistra 5! In destra 4! In sinistra 3! Al palo sinistra 4! Destra 3! Tieni! Sinistra 4! In destra 3! Tieni! Stai a sinistra! Alla stazionata! Sinistra 4! Taglia! In destra 4! Gira! Taglia a destra! Più! Più! In sinistra 4! Tieni! Tieni! 50! Ma dove cazzo sono? Raffanculo! Mi sono perso! Hai paletti staccionata! Paletti staccionata! Ehi! Mi riprendo dalla Gicano! Perché se no ho sono perso io! Array il destra 2! Vieni tutto! Ah! Qua siamo dalla Gicano! Ma come cazzo ho fatto? Occhio! Gicano! Stai a sinistra! Vaffanculo! 50! Stai a sinistra! Destra 6! In sinistra 6! 50! Al cancello destra 4! In sinistra 3! Gira lunga lunga lunga! 50! Al muro taglia in destra 5! Accenno sinistro! Taglia a destra 4! 30! Vista! Alle piante sinistra 5! In destra 5! In destra 5! Sfiora a destra! In sinistra 6! Accenno destro! Array tornante sinistro 2! Attento! In destra 3! Gira 2 tempi! In sinistra 3! Taglia! In destra 3! Più più! 50! Taglia in sinistra 4! Al giallo chiude in destra 2! Al giallo chiude in destra 2! Destra 3! Taglia! In sinistra 4! Gira lunga lunga! In destra 5! In sinistra 5! In destra 6! In sinistra 6! Taglia! 50! Tieni! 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 Taglia in sinistra 6! Due tempi! In destra 5! 30! Destra 5! Array tornante destro 2! Tieni! 20! Tieni! Tieni! In destra 5! Taglia! In sinistra 5! 100! Tieni! Taglia in destra 5! Venti In sinistra 5 taglia In destra 6 Taglia in sinistra 6 Arrei stai a sinistra Arrei stai a sinistra In destra 5 Attento fine In merda Scivolosa Non mi viene la macchina Non c'è più motore sta macchina Ascoltami Quando arrivi in cima